Preghiera del mattino O Beata e Santissima Trinità, plasma oggi il mio cuore perché diventi un cuore nuovo, abbastanza grande per ricevere la Tua comunione. Sono pieno di buone intenzioni di amare il prossimo, ma mi riconosco incapace di attuarle se non Ti amo. Ti prego, prestami un po' dell'amore spontaneo e gratuito che è necessario per agire, e fa che i miei sacrifici siano sacrifici viventi, non offerte bruciate. Amen.